padre cammina come te. Oh, oh, oh. Tuo figlio avrà il tuo passo. Oh, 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 oh. Anche mio padre cammina così che quasi sembrava che cadesse. Aiutami tu con la tua mano, sostieni la mia prossima caduta. È stanco e chiede di morire il tuo amico, il tuo antico cuore amato. Avrà il tuo passo. Oh, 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 oh. Anche mio padre camminava così che quasi sembrava che cadesse. Io ho sempre pensato che Ferré sia è un grandissimo poeta e un grandissimo musicista, ed è poi un grandissimo musicista anche per gli altri poeti, per Baudelaire, Rimbaud, Verlaine, Rodbeuf, Aragon, ma non pensavo, insomma, ero piccolo, insomma, non davvero mi è tolta la parola, non so cosa dire. Per questa tua, io ti ringrazio con tutto il cuore, anche perché poi parli di una cosa della mia vita che mi ha ferito. Ma vorrei dire a tutti, quelli che amano veramente la poesia e che sanno che la poesia, giustamente come diceva, è un clamore, cioè fatta per essere gridata, cantata, ma insomma, che è già musica e che chiede ancora più musica, vorrei dire che Ferré è poeta improprio, però quando ha musicato i grandi poeti francesi l'ha fatto con una tale aderenza, con una tale tragica e dolcissima partecipazione, per cui per esempio per me riesce assolutamente impossibile scindere, quando lo leggo quasi tutti i giorni, Verlaine e Rimbaud, dalla sua musica. Come sento Amte Souvient-il, c'è la tua musica. Quando sento Rimbaud, c'è la tua musica. Cioè è diventata una pasta sola, una sola cosa, una sola entità. Quand venait l'œil brun folle en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite brutale, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos en secouant ses tresses, et qu'il était sous elle, il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon, et par elle meurtrit des poings et des talons, remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Giovanni Testori era un grandissimo ammiratore di Leo Ferré. Tant'è vero che quando Leo venne a Milano nel 1969 per il suo recital al Piccolo Teatro, Testori scrisse la presentazione di questo concerto. Allora, quando venne pubblicato il disco di Leo Ferré in italiano, io mi ricordai di questo e andai da Testori a chiedergli se voleva fare la presentazione anche del disco. E sulle prime Testori cominciò a dire: ma come tradurre Ferré? Ma tradurre Ferré è quasi un sacrilegio, Ferré va ascoltato nella sua lingua originale. E quando lo ascoltò disse: sì, però
È vero che Leo Ferré va ascoltato in lingua originale, però ho notato che quando lui canta in italiano ci mette una rabbia, ci mette una forza ancora maggiore di quando canta in francese. La poesia contemporanea non canta più, striscia, però ha il privilegio della distinzione. Non frequenta le parole malfamate, anzi le ignora. Si prendono le parole con le pinze, a mestruale si preferisce periodico e si pretende che certi termini medici non debbano uscire dai laboratori di medicina. La poesia è un clamore e deve essere ascoltata come la musica. Mozart è morto solo, accompagnato alla fossa comune da un cane, da dei fantasmi. Renoir aveva le dita rovinate dai reumatismi. Ravel aveva un tumore che gli risucchiò di colpo tutta la musica. Beethoven era sordo. Si dovete fare la questua per seppellire Béla Bartók. Rutebeuf aveva fame. Villon rubava per mangiare. Tutti se ne fregano. Con le nostre anime ormeggiate in mezzo alle strade, noi siamo sull'orlo del vuoto, confezionati come scarni in scatola, a veder passare le rivoluzioni. Non dimenticate mai che l'ingombrante nella morale, che si tratta sempre della morale degli altri, i canti più belli sono quelli di rivendicazione. I versi devono fare l'amore nella testa dei popoli. Alla scuola della poesia e della musica non si impara, ci si batte!